condizionata sul miglio per cavalli anziani, che vede al via 5 concorrenti, un campo davvero stringato ma apertissimo, incertissimo. Lo schieramento M Stella, Elvajet, Expo dei Greppi, Derieux e Doe K. Favori, per, se così si può dire, in chiusura per M Stella, numero 1, ma la corsa è davvero molto molto incerta. Macchina che accelera, Doe K rinuncia alla partenza e vediamo Elvajet che sfila su M Stella, mentre al largo sono veloci anche Expo dei Greppi e Derieux. Si ritrae Derieux, mentre anche Expo dei Greppi, ed è Elvajet che guida nei confronti di M Stella. Terza posizione per Expo dei Greppi, mentre Derieux punta dritto dopo i primi 200 in 14,3. Derieux va deciso all'attacco di Elvajet, l'impegna a fondo sulla retta delle scuderie, si avvantaggia e scivola in testa dopo 400 metri particolarmente veloci, 28,7. Derieux leader dunque. Elvajet, M Stella, seguono poi Expo dei Greppi che lascia in coda Doa e K che è partita con cautela. Intanto i 600 in 44,3 ha già provveduto a rallentare il ritmo di gara Manuel Pistone, insediolo a Derieux, e dalla coda ne approfitta allora Doa e K per risalire tutto il gruppo e portarsi sulla testa dopo i primi 800 metri di gara. Elvajet a contatto, in terza posizione M Stella, chiude il gruppo Expo dei Greppi. Tanto si sta completando la curva e quindi il chilometro nell'ordine dell'1:14,7, 15,1 la frazione, con Derieux in vantaggio, Doa e K al suo esterno, alla corda c'è sempre Elvajet, M Stella ha spostato a sua volta in seconda pariglia, direttamente in schiena Doa e K e la in coda Expo dei Greppi, quintetto ravvicinato comunque a 400 dalla conclusione, parziale in 14,8, con Derieux che non si lascia però avvicinare da Doa e K, ce l'ho a terza ruota ora di M Stella, mentre anche Expo dei Greppi viene via dal fondo e lungo la corda c'è Elvajet, cerca di allungare Derieux che prende un paio di lunghezze di margine agli avversari. Siamo in arrivo con Derieux in vantaggio, finisce forte M Stella, all'interno si lancia Elvajet, finale con Derieux che probabilmente la salva su Elvajet, al terzo posto M Stella, 1:14,2, 29,6 ancora a chiudere. Derieux e Manuel Pistone dovrebbero aver salvato la vittoria. Andiamo a rivedere le fasi finali perché l'arrivo è abbastanza stretto. Guadagna terreno Elvajet all'interno, vedete in open stretch, ma probabilmente si salva ancora Derieux con Manuel Pistone che va a segno dunque per conto di Andrea Sarzetto della scuderia Lagunare. Derieux davanti a Elvajet, terzo posto per M Stella.